Per fare questa manicure vi servirà una base per lo smalto, io ho scelto questa di Debbie, uno smalto bianco, io ho scelto il Blank di Essie perché è coprente e si stende bene, un top coat, meglio se di quelli che velocizzano l'asciugatura dello smalto, dei nail stickers che sono un po' l'elemento principale di questa manicure, sono facilissimi da applicare e sono anche molto economici, dell'acqua tiepida, delle salviettine di carta. Ed infine forbici, pinzette per sopracciglia, una limetta per unghie ed un bastoncino di legno per cuticole. Io ho già applicato lo smalto bianco, ho steso due passate di colore ed ho applicato il top coat per farlo asciugare rapidamente. Ed ora la parte divertente, gli stickers. Questo è lo sticker intero, appare come un cartoncino coperto da questa pellicola trasparente. Andremo a ritagliare delle striscette e poi dalle striscette dei rettangolini che saranno quelli che appunto utilizzeremo sulle nostre unghie. Non serve essere super precise, basterà prendere una misura orientativa delle nostre unghie. Questi stickers ricordano tantissimo i nail patch di Sephora, ma io sinceramente li preferisco di gran lunga a questi ultimi perché innanzitutto i nail patch non andavano mai bene per le mie unghie, erano troppo grossi e quindi dovevo comunque tagliarli e riadattarli. Ed in secondo luogo, sinceramente, li trovo un po' troppo costosi per essere utilizzati di fatto poi una sola volta. Con le forbici vado a smussare gli angolini dello sticker per far sì che questo abbia una forma più simile a quella dell'unghia. Dopodiché con le pinzette per sopracciglia rimuovo il film trasparente protettivo ed immergo lo sticker in acqua tiepida per circa 10-15 secondi o comunque fino a quando non sarà agevole staccare la pellicola decorativa dal cartoncino sottostante. In questo caso mi aiuto con una pinzetta per sopracciglia. Prelevo la pellicola e la vado ad applicare sull'unghia. Considerate che la pellicola sarà bagnata, quindi scivolerà sulla vostra unghia e sarà davvero molto facile da sistemare. Potrete aiutarvi con il dito, come sto facendo ora, oppure con un bastoncino per cuticole, come vi mostrerò successivamente. Con una salviettina di carta vado ad asciugare l'eccesso di acqua sull'unghia. E poi con una limetta per unghie vado a rimuovere i residui dal bordo esterno dell'unghia. Ed infine applico il top coat per sigillare il risultato. Se vi sembra scomodo utilizzare la pinzetta, allora potreste adottare un'altra tecnica ancora più semplice, ovvero quella di far scivolare la pellicola decorativa su un polpastrello, un po' come se fosse una lente a contatto, e poi applicarla direttamente sull'unghia. Anche in questo caso la pellicola sarà bagnata e quindi scivolerà sullo smalto sottostante, sarà molto facile da sistemare. Un bastoncino di legno per cuticole può aiutarvi a sistemare meglio lo sticker ed attenuare tutte le piccole pieghette. Anche in questo caso applico il top coat e con una limetta per unghie vado ad eliminare tutti i residui di sticker dal bordo esterno dell'unghia. Questo è il risultato finale. Come sempre, io spero che questo video possa esservi stato utile. Intanto vi saluto e al prossimo video. Ciao!